Pace e shalom a tutti quanti fratelli e sorelle, sono Evangelista Nassira, benvenuti tutti. Come che voi sapete, questi giorni stiamo imparando il libro dell'Apocalisse e più di questa, i 7 sigilli. 7 sigilli fanno parte di una serie di giudizi di Dio della fine dei tempi. I sigilli sono descritti nella visione di Apostolo Giovanni. I 7 sigilli tengono chiuso un rotolo in cielo e quando ogni sigillo viene rotto, un nuovo giudizio viene scatenato sulla terra. Fratelli e sorelle, quando il quinto sigillo del rotolo rivela coloro che saranno martirizzati per la loro fede in Cristo durante la tribolazione, Apocalisse 6, versetto 9 da 11, Matteo 24, versetto 9, potete leggere. Le anime di questi martiri sono raffiguratamente dimorano sotto l'altare in cielo. Da Dio ascolta le loro grida di giustizia e dona a ciascuno di loro una veste bianca. Ai martiri viene detto di aspettare fino a quando intero numero dei loro compagni ai servizio e loro fratelli e sorelle siano stati uccisi proprio come lo erano. Dio promette di vendicarli, ma non era ancora il momento. E Romani 12:19 potete leggere. Poi, fratelli e sorelle, vediamo il sesto sigillo. Quando Anello apre il sigillo, ha visto davanti al trono le persone indossano vestiti bianchi, tengono rami di palma e gridano la salvezza appartiene al nostro Dio. La morte molto in senso che rappresenta le preghiere del popolo di Dio, l'angelo e quindi prese lo stesso tribolo e lo riempì del fuoco dell'altare e lo scelgo scaglio e sulla terra e si udirono toni, voci, lampi e terremoti. Una volta terminati i 7 sigilli e giudizi sui sigilli, la parte successiva della tribolazione con i 7 giudizi delle trombe è pronta per iniziare. Che impareremo in più, vorrei chiedervi un piccolo favore fuori questa, che per favore iscriviti a questo canale, Kajala Nassira Najat Channel, del canale di Dio, e poi dai un pollice per favore questo video e poi per favore condividere questo messaggio con gli altri e se ti è piaciuto questo messaggio scrivi i commenti nella casella dei commenti. Dio vi benedica. Continuiamo. Fratelli e sorelle, quando noi vediamo questa cosa intorno a noi ci sono inondazioni, terremoti, tsunami, le lune che erano trasformati in sangue. E il 15 aprile 2014 c'era eclisse e per in Nord America, Asia, noi possiamo vedere che succedendo
tutte queste cose. E poi anche 8 novembre 2012 c'era in Australia, e poi in 2017 c'era il sole che è cambiato in sangue. E fratelli e sorelle, queste tutte cose mostrano che venuta da Gesù Cristo è molto vicino. Ora, cosa tu e io devo fare? Devo fare questa, che se tu non hai ancora accettato Gesù tuo Salvatore, e fai ora, accetti a Lui tuo Salvatore, perché Gesù sta venendo molto presto. Dio vi benedica, pace.